E' rimasta laggiù calda la vita, l'aria colore dei miei occhi, il tempo che bruciavano in fondo ad ogni vento, mani vive, cercandomi. Rimasta è la carezza che non trovo più se non tra due sonni, l'infinita mia sapienza in frantumi, e tu, parola che tramutavi il sangue in lacrime. Nemmeno porto un viso con me, già trapassato in altro viso, come spera nel vino e consumato negli accesi silenzi. Torno sola, tra due sonni laggiù, vedo l'ulivo, roseo, sugli orci colmi d'acqua, e l'una del lungo inverno, torno a te che geli nella mia lieve tunica di fuoco. Questa era una poesia di Cristina Campo, al secolo Vittoria Guerrini, nata a Bologna nel 1923 e morta a Roma nel 1977, stata una scrittrice, poetessa e traduttrice italiana. Di sé amava dire, ho scritto poco e mi piacerebbe aver scritto meno. Buon intervallo a tutti, da Antonio Sixti.